Ciao! Oggi video con Giorgio! Ciao! Impanicata? Abbastanza! Oggi trucco vendata! Siamo muniti di mascherina? Sei pronta? Abbastanza! Sto passando tutta la roba Tutta la roba qui Ti ho paura Ci sei? Ok, va bene Muoto Ho aperto i capelli Ci sono Io parto Non ce lo cacchio Quante sono? Da che adesso sto facendo? Eeeeh! Non ce ne ho niente Ha chiuso Ok, allora questa Cos'è? Non è fondotinta credo Devi dare un pennello Ah, cazzo! Tu lo metti con il pennello E qual'è il pennello? Grande Un po' piccolo La fondotinta Davvero uno? Quello lì, quello lì Sto a scegliere uno Ahahahah No, questo Ahahahah No, è quello lì Quello lì, quello lì Quello, questo Quello No, questo Non era quello E' un quattro No, allora è quello Quello, quello Allora Sì Allora, facciamolo professionista Allora Sulla mano Facciamo il tappo Ho ciò che fa Come? Aspetta? No, non qua Dov'è? Ma tu Come sei? Sei qui In casa Hai fatto bene, dai Aspetta che Dove sei? Qui Sì Gira Qui così Guarda quanto c'è Sì Sì Per il loro abbiamo detto Ma siamo in tre Dove sto? Ahahahah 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 Ma se ti fa? Mi sono lontata Ahahahah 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 Quindi di qua Ahahahah I capelli Ahahahah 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 Ok, allora qua C'è la cipria Il pennello da cipria è quello più grande Ahahahah C'è più tanto Sì, l'ho tolto Eh? Eh questo qua, giusto? Sì Cipria qua Il pennello lì Che va la cipria Dove sei? Qui qua Il pennello da blush con il spiccolino? Sì Sì Ok Il pennello da blush con il spiccolino? Qua Qua Il pennello da qui Qua Il pennello da qui Qua Il pennello da qui Che ne vedete? Non lo fai Ne vedete qualcosa? E' neutro! E' neutro Roberts! Allora, non ti serve? Gli ombretti? Gli ombretti? Allora, un attimo. Eh, ora devo scoprire chi ha la palette. Tutto in diretta, signori, tutto in diretta. Allora, e ora per scegliere il colore come fai? Ah, qui? Sì, sì. Il pennello? Eh, il pennello è qua. No, questo non mi piace. Qua è questo? Sì. Eccolo lì. E' un miscuglio tra dentro e non dentro. Non chiamola così. Chiudino? E' un po'... No, va bene. E' lo stesso? Sì. Sì. Anzi, è cambiato un po'. È cambiato un po' a tonalità. No? Sì. Oddio. Spetta, c'è ancora l'altro occhio. E con lei adesso ho cambiato totalmente tono. Vabbè, è uno un occhio di un colore. Qual'è Halloween? Guarda, non lo so. In questo momento è per me adesso. Aspetta, un po' che ti lascia. È bui del vorrethatore? Mi ha messo il ciclo al mio posto. Mascada. Mascada. Oh, no. Oddio, poi è brutta. Signora, aiutami. Ho chiuso il mod occhio. Eh, sì, te lo do aperto. Quanto lo devo dare? Chiuso? C'è? Vado Che dico? Eh, io chiamo Allora è tanto pari Vado Roberta lo truccherà a me più nessuno A me che chiudo Il rossetto Oddio, ok Però c'erano altre due cose che non vengono Cosa non l'ho usata? Ah, c'è una roba tipo Instant anti-age Il correttore! Lo mettiamo adesso No Anti-età, è giusto proprio Sotto gli occhi No, è un po' più giù Quello è tigomo Vabbè Ecco, perfetto, lì è giusto Tennella Anzi Anzi Vabbè Ok, poi Le eyeliner? No, io direi di no Le eyeliner, sì Sì, sì Fidati Perché ridono? Non me lo spiegate? Allora Adesso ti serve Il rossetto Che hai scelto tu quello viola Perfetto Forse questo lo riusciamo a mettere in moto Ah, aperto E allora E allora Ligati la bocca Dai, sono una bella esperienza queste devo dire Oh Posto La mia dignità Perfetto Aspetta Aspetta Forse adesso No, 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 non ti togliere la benda che devo togliere le pinzette E sei più fashion senza tutto Ora Puoi guardare il tuo Il tuo capolavoro? Prego Io togliere la tua benda Mi posso struccare e ritruccare Prima di andare No, ma in giro così Per carità divina Questa è un rossetto va bene No, è il meglio secondo me le eyeliner Proprio Ehm, però quello che vedo La grande Mi sto fatta vedere bene nel complesso Ma già sei un po' chiazzata POPO? Un po' Oh, che paura Ti ho distrutto Lui hai fatto un po' di Un squigli qua No, però dai nel complesso Dai E fu così che Roberta non truccherà mai più qualcuno E niente Magari ci vediamo al prossimo video con un trucco Un po' migliore Un po' migliore Ciao Ciao Ciao